Guarda quanti animali incredibili, Mia. Hai idea di quanto sei fortunata a vivere qui? Ma io non voglio vivere qui. È che si sente sola. Diamole del tempo. Un cucciolo di leone bianco. Non ti fa tenerezza. Cosa mi importa di una palla di pelo? Non mi serve un amico. Ridammela! Sei fortunata. Ha scelto te. Ti senti un po' più a casa ora? Era tanto che non la vedevamo così felice. Anzi, non è mai stata così felice. Non puoi fidarti degli animali selvaggi. Deve stare nel recinto. Hai messo tuo fratello in pericolo. Uscite subito da lì! Deve andare via. Ma lui è uno di famiglia. No, non lo è. Lo venderò al primo offerente. Non preoccuparti, ti porto in un posto bellissimo. E sarai finalmente libero. Charlie è il mio migliore amico. Ma dovrò lasciarlo andare. Ti voglio bene, Charlie. Arteo, l'Uno. Chi his estate è lalosina dell'unico. Chi ha un figlio.